Salve a tutti ragazzi e benvenuti da Shiver in questo nuovo video di Gears of War Judgement Bene, ho trovato la declassifica La squadra Kilo sostiene di aver conquistato l'Enfield Bridge E sconfitto dei Raver senza supporto e malgrado i pochi rinfornimenti Ah, fantastico! Munizioni ridotte, niente fucili a distanza e river aggiunti da eliminare Va bene, proviamo Su quel ponte ci servivano solo i fucili a distanza Ed erano l'unica cosa che non avevamo Ah, ma non... C'è quindi qua, vero? Ah, proprio... ma proprio un cazzo c'ho Eh, dovrò farlo con le solite cose Che mi piacciono tanto Purtroppo ho lasciato indietro delle medaglie, non so dove Ma eppure mi sembra di aver esplorato bene Infatti pare che non è così Non ho esplorato bene perché ho guardato l'inventario Delle classifiche e ho lasciato tre medaglie in giro Mi sto ritirando Ok Venite a prendermi Oh no Munizioni risparmiate Eh sì, munizioni risparmiate Oh cavolo, questa? Carne fresca Se la faccio? Andiamo! Ah, è tutto qua? Attenzione, sul lato, river in arrivo Andiamo qua Ok Cavolo, cavolo Che cosa? Di già? Eh, anche qua Contatto Ok Davide Altri? Dai, fatti sotto Oggi non si fanno prigionieri Cavolo Dove sei? Dove sei? Non ci sta capendo una matta Il problema river è raddoppiato Dall'altro lato, arriva! Eh sì, dammi un secondo Porca la miseria Ci sto capendo una matta Continuano ad arrivare Eh, troppo mi ha preso Dai dai dai, aiutami, aiutami Ne avevo bisogno Eh sì, perché non ci sto capendo una matta io Stanno sparando Non puoi dare! Che miseria Ti animami Eh, un attimo Medico! Alzati e combatti Porca la placca Guardate che non è facile per un cavolo, eh Quei river lì Vai, aiutami Col Non è giusto No, non è giusto, no Oh Oh Mamma mia Rinfarsi i nemici Ok Tanti saluti Mamma mia Mori batti terra Eh, morirei anche Mamma mia Ragazzi, che casino Sto cercando di trovare munizioni Ma non lo provo Cavoli quante volte sono morta Brrr Tremo tutto Sto Ci sono riusciti Dai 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 No Stiamo rincorrendo Maledizione Mori batti terra Sì sì, le batto terra dopo Adesso batto 5 Oh Ha fatto fare Non è che ho tanto da fare Ok Vuoi morire? Cavoli, mi tocca far così, eh Ecco qua Ah, mi tocca È l'unica secondo Vai, diamoci sotto Porca troca Adesso qui qua Dai, fatti sotto Dai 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 Ok Ah, questa si fa così, eh Questa si fa così Vediamo un po' C'è altra gente Sì, ce n'è troppo Però qui non mi aiuta Mori batti terra Rianni, bambini C'è nessuno? Allora Sto cercando, eh Ok Eh, porca trota Oggi non si fanno prigionieri Andiamo Mi aiuti Sì, beh Va, va Va, va Va, va Va, va Va, va Va, va Oh, cavolo Ma porca di quella porca Di quella porca vacca Si è surriscaldata Ok Mi tocca far così Porca Dove siete, non vedo niente Oh, cazzo, river River, prenderei subito questa Se c'è river Dove sei river? Oh Oh E ne arriva un altro Che bella cosa Dov'è? Sono ferito Lo so Se c'è il suo e me Oh Ti è ferito, ti aiuto io Non ti preoccupare È il momento di entrare, no? Sì Troviamo il radiofaro Del missile Lightmass E poi ce ne andiamo da qui Cavoli È stata non dura di più Vediamo dove devo andare Non è che devo andare qua? No Mamma mia Ma veramente è bestiale Questo livello C'è qualcosa qui? Non vedo niente Stanto qua non mi fai andare, no Dalla topina Ah, ma io sto usando la topina Me ne sono accorto adesso Vediamo un po' Mamma mia Ci sono rimasto un po' male Eh, purtroppo non ho fatto il massimo delle stelline Ma avete visto che casino che era Micidiale Eh, pure ho fatto le maciulazioni Come ha chiesto lui Le Insomma, avete capito Mi veniva in mente Come si dice Col sega Ok Eh, andiamo pure avanti Mamma mia Che casino Continuo Salvatà Scusate Ce l'avevo fatto veramente tanti Eh, perché mi dà pochissimo Porca miseria Ah, però me l'ha dato Oh, che bello Ce l'ho fatta Che avevo fatto veramente tanto Non mi ha considerato Le volte che sono morto Se fai il massimo delle stelline Non te le considera Cioè, nel senso che non te le che scala Vai Ce l'ho fatta Oh, ca... I miei compagni cadetti Erano il meglio Che il COG Che avesse a disposizione Edi La nuova generazione di ufficiali Can li ha sterminati senza pietà Ecco Porca miseria Ah, stavolta voglio guardare Se anche il laboratorio è distrutto Non può esserlo Il radiofaro ci serve Allora, guardiamo bene Dovrebbe essere... Vedo qualcosa qua che si è illuminato, eh Quindi l'ho visto L'ho visto, eh L'avevo visto Eppure l'avevo visto qua Che si illuminava Mi sono... Ho avuto le tre vegole Ho avuto le tre vegole Qua Neanche Strano però, eh Di solito te lo dà Prima di affrontare Laboratorio Eccolo Oh Meno male Questo cos'è? Eccolo qui Vai Oh, di classifica Il credito Hendrick Sostiene che il sistema di difesa Della Accademia Si Era Attivato Durante l'attacco Delle locuste Finisci prima che si Prigioni Il gas In quattro minuti Ma lì si morirà Bene Il direttore era così preoccupato Dall'idea che Alvo Bay Cadesse in mano All'UIR Da far installare Dei diffusori Di gas Svelenoso D'emergenza Beh Si erano attivati Dovevamo muoverci Eh, dimmi dove devo andare Però possibilmente Se no io qua Non vado a nessuna parte Ok, dai Ah, quindi mi devo dare una mossa E basta Che bello Eh, non sarà facile Oh, cazzo Eh, lo so Mi hai preso Ma cazzo Io devo farlo in fretta Devo dire che Tu non si sta a zero Oh, la cala placca Dai, dai, dai Che cavolo Sono ferito Dai, dai, dai Andiamo Dai, andiamo Non me ne dimenticherò Dovati in terra Ma va Io vado forte In queste cose Ok Dove cavolo devo andare Adesso ti uccido io Porca di quella porca Eh, porca mia Dottor Paduk Al salvataggio Ti voglio uccidere Porca misericordia Ci sono riuscito Ok Ok L'ho ucciso però Credo Eh, cavolo No, non è possibile Dai, brutta cavia Cavicchia La mia mano Ma devo anche esplorare È una cosa Tutto Sono ferito Allora Oh, cavolo Rianimami Eccoci qua Andate Tanti saluti Sì, tanti saluti Ti sentirei Niente paura Niente paura Di medicina Oh, cavolo Andiamo No Porca manca Alzati e combatto Sono stata io Ecco qua Tutto il campus è infestato dai vermi Dobbiamo arrivare al laboratorio Seguiamo i cartelli per l'istituto di scienza e tecnologia Cavoli Oh, così Ci dettelo Cazzo È così Oh, fantastico Non mi devo dare di scopirlo Oh, cazzo Questi tizi ti fanno capire quando si arrabbiano Niente paura Un colpo alla testa dovrebbe bastare a calmarli Non è giusto Dove sono i nemici? Aiutatemi Oh, grazie al cielo Dove cavolo devo andare? Eh, vai Ma la fa un culo, va C'è nient'altro? Dove cavolo? Mi dico che sono qui dietro, eh Dove cazzo devo andare? Ecco qua Andata Guarda che sta arrivando il cazzo di gas Dai No, no, no Eh No, andiamo Dermi in avvicinamento Sono ferita Eh, sì, ma che cazzo Mi sta mettendo un'ansia sta missione, ragazzi Devo dire che è qui l'esistenza è l'ultima Dai, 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 dai Oh, il bat di terra Ho poco tempo Dove devo andare? Porca miseria Ah, non so dove devo andare, ragazzi Non è che faccio molto Ok Ci sono riuscito Ok Eh, ciao Eh, ciao Non ce l'ho fatta Perché la strada è un bordello senza fine Eh, non so dove andare Devo trovare un metodo di ammazzare più in fretta Perché questo è veramente un casino Veramente frenetico Non si vede niente Che il gas sta aumentando sempre di più Eh, quindi Direi che Prenderò questo A posto di quello Così ho molte più munizioni a disposizione Andiamo a prendere quello Non me le dà perché sono già pieno 2,40 Me le dai Mamma mia che cattiveria Proviamoci L'Accademia aveva un sistema di sicurezza contro un'invasione dell'UIR Gas velenoso in tutta la struttura E questo sistema si era inceppato Potevamo correre o morire Eh, fantastico Questa è più forte ma è anche C'è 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 più forte ma è anche Ok Andiamo Ok E' arrivato Eh, vabbanculo, va Lo cacacassi con gli merda Grazie a tutti Porca di quella proia Non mi ha preso un monocolo lì Prendilo sto cacacassi di coso Va a fare in culo, va Non sono, mi stanno sparando Non è giusto Sto stronzo di merda Se si muovono bisogna sparare Eh E questo è zatto Guarda sto testo di cazzo Io sparo, io uccido Ok, ne sono 102 Andiamo avanti, va Vediamo un po' se riesco a prendere No, non te lo faccio No, scusa Porca placca Eh, guarda dove cazzo si è messo Sono stata io Eh, lo so Bel culo però per carità Se mi fai Mi aiuti Dai Eccosi qua Andiamo Ok Munizioni Andata Bene, con me Sì, sì Stiamo cercando l'istituto di scienza e tecnologia Allora Sì, sì, lo so Eh, non sono facile Dai, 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 dai Porca Ma non me l'ha fatto prendere Questi tizi ti fanno cazzo Ma guarda che figlio di troia Io ero attaccato In colpo alla testa dovrebbe bastare a calmarmi Santa madonna Devo sempre cazzare Dai, dammi una mano Deficenze Rianimami Alzati e combatti E fai Ok Ci sono riuscite Dove cavolo devo andare adesso Ok Ok Questo è andato Poi Ok andiamo Dai, dai, dai Sì, ma non ce l'ho capito mai Ma che cazzo stai facendo? Vuoi andare? Ok Sto, vipita la linea di fuoco Cazzo Vai, diamoci sotto Dove cazzo? Dove cazzo è? No, forza cazzo La pittanaccia Ok Avanti Là c'è il laboratorio Dove? Non lo vedo Ok Ce l'abbiamo fatta Oh Santa miseria È stata veramente dura Non è stato facile per un cavolo Oh, ce l'ho fatta Mamma mia Oh, cavolo Mamma mia È stata dura, dura Però ce l'ho fatta Ho preso anche una cassa Sono morto pure 40 volte Per forza Mamma mia Andiamo un po' Se non si disattiva la sicurezza Non si entra nel laboratorio Ma la cosa non vale per i vermi Loro scavano Eh E adesso? Cerco di fare più medaglie Postelline possibili Perché posso sbloccare la modalità di gioco Di storia Grazie al Sbloccare Massime stelline Non so quante esattamente Ma Spero non tutte e tre Sempre tre Perché se no Devo rigiocarlo Il gioco da capo E Non mi sembra il caso Vediamo cosa mi dice qua Così lo facciamo nel prossimo La quadra chino sostiene Che un guasto Al sistema Antincendio Aveva ridotto l'efficacia L'efficacia in battaglia Bisogna sta Ma porca miseria Eh vabbè E qui Dovrò fare così Va bene ragazzi Lo facciamo al prossimo episodio Io Vi invito a lasciare un like O commento Se vi piace la serie Fammi sapere anche un po' la vostra Cosa ne dite Se vi piace più questo O il tre E a me sicuramente più questo Le mie cariche migliorate Tutto quanto molto meglio Bene ragazzi Io vi do un saluto E ci vediamo al prossimo video Ciao ragazzi